Ehi, Anna, sono confident, le sceme sono infastidite Guarda bene con chi giri, guarda chi le cose dite Mi distanzio da se rapper pure senza covid Cammino dentro le Nike, mi chiedono dove le trovi Bada bim, bada boom, bada bam Vedo manager che provano a creare altre meme Sai che c'è? Quando mi chiedono dove è il boyfriend Rispondo nella mia borsa, dopo tiro fuori il cash down Ehi, ehi, ah, ah Parlano di me il manager ha le giuste mosse Lontano per il covid ma le pulciano la tosse Non voglio fare te però mi chiedo anche se fosse Oggi qualcuno si è alzato con le sue cose Tu chi sei? Non sei beba, non sei sciadia Manco baby k, una finta cica mala che sei fatta ai cazzi miei Invece di tirare frecciate senza far nomi Provo a fare un altro pezzo che bando ha rotto i coglioni, bitch Ciao, ciao, ciao Ciao, ciao